ma buongiorno ma che stai fa? sto a scopare ma come? sto a scopare che stai fa? leva sti piedi cammina scema che stai fa? sto a scopare oggi sei contento eh? incredibile rinevica anche oggi ma tu ti rendi conto che stai sempre a fare nevica guarda che pasta con la pancetta ripancettata ma scusa ma io veramente doppio doppia nevicata non se l'aspettava nessuno montiamo le catene guardate come rine sotto i baffi perché lo sa che sta sbagliando lo sa che sta nevicando lo sa che sta riapprendo da tutte le parti guardate quanto ce ne mette incredibile sta per scoppiare ma tu quanto arzughi durante il giorno? eh? oh io mi vuoi cazzo mia mi pare che vieni stili davanti al garage a sedere per guardare i cazzi degli altri eh? oh guarda che pagliaio di pasta io ho anche